Ah, inizia la lezione di Stefano con le sue Verdi Note. Ciao Dani, buon pomeriggio. Come vedi sono da solo oggi, non è arrivato... Oh, ciao Tiziano, come stai? Bene. Ma sono un po' preoccupato perché non vedo nessuno oggi. Sì, arrivano fuori pranto, adesso arrivano. Ah, ok, arrivano. Ah, ok. Non c'è problema, meno male. Eh vabbè, capita, è bello che ogni tanto si ritrovi. Oh, grazie di avermi invitato, comunque non sarei comunque potuto venire, non c'è problema. Lo sapevate. Eh, bravo Tiziano, bravo. Eh certo, avete ragione. Oggi abbiamo un brano tratto dal CD Camminando, lo andiamo sempre a ristudiare. Un brano dal titolo è Stare così, un brano molto particolare, fa riferimento sempre a questo viaggio che hanno fatto i ragazzi in Terra Santa, col programma Sei in Cammino. E quindi com'è bello addormentarsi sotto un cielo stellato, in una terra che è straniera, e sentendosi però invasi da quello che è l'amore di Dio. Adesso io comincio a lavorare con loro, sperando che poi arrivino anche gli altri. Arrivano, arrivano. Appesantiti, ma arrivano. Ecco, benissimo, ok, quindi intanto cominciamo con voi. Grazie di essere qua. Ciao Dani, ci vediamo più tardi. Buon pomeriggio. Come state? Ciao. Avete mangiato bene? Sì. Puntualità? Vabbè. Ok. Non ne parliamo. Ok. No, sapete che oggi dobbiamo un po' rivedere alcune parti di Stare così. Mi interessa soprattutto lavorare un attimo con i solisti, perché col coro già direi che ci siamo abbastanza. Quindi cominciamo subito Emanuele, Sara e Alessio qua, per favore. Braccia dietro la testa, straiato a guardare un cielo straniero. Accendi i colori, cambi le mie scelte. Stop, ancora un pochino più di intenzione. Dai, un pochino dentro più alla situazione. E stare così, la luce svolgolante delle stelle. E stare così, al buio della notte per venere. Abritela pure! E sempre così! Braccia dietro la testa, straiato a guardare un cielo straniero in questa sera d'argento. Stella cadente. Stella cadente che attraversi lo sguardo, accendi i colori e cambi la mia scena. Sulle colline i campi coltivati, una sirena della polizia. Sento lontano un suono di campanelle. E stare così, la luce svolgolante delle stelle. E stare così, al buio della notte per vederle. Per sempre così, con le stelle alte in cielo. Come la luce di uno sguardo, pensando che ora spende per te. Non c'è stato un momento in cui possa dire di essere stato innamorato di te. Perché sono sempre stato perdutamente innamorato di te. Non un momento con lo sguardo basso, ma con lo sguardo alto dove tutto prende forma, color, emozione. E stare così, la luce svolgolante delle stelle. E stare così, al buio della notte per vederle. E stare così, innamorati dentro un sacco a pieno. Come la luce di uno sguardo, pensando che ora spende per te. Come la luce di uno sguardo, pensando che ora spende per te. E stare così, innamorati dentro un sacco a pieno. E stare così, innamorati nel sacco a pieno. Come la luce di uno sguardo, pensando che ora spende per te. E stare così E stare così